Sublime. Il sublime è l'orrore struggente di una ferocia passionale, visione allucinata dell'eccesso dell'animo primordiale. Il sublime è l'eruzione di una lacerazione inconscia che conduce all'estasi, la dolce tortura di cogliere l'essenza dell'esistenza attraverso occhi estremi. Il sublime è l'accasciarsi nelle viscere dell'orgasmo evolutivo dei sensi per ricondursi alle radici dell'immortalità animale. Il sublime è l'immenso, è pura agonia crescente. Il sublime è il tutto e il niente.